Croci della Serie Tim, buonasera da Raffaele Pappadà C'è chi lo prende, c'è chi lo dà Io lo prendo in culo La Juventus per allungare sul Napoli La Lazio per scontare il Napoli La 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 Lazio per segare il cazzo di Fabio Fazio Gesù Contro Peppa Pig Ma tanto sono uguali Quindi cosa stracazzo dico Immobile contro Ronaldo Di Bala a la di Aria Lazio contro Juventus Arbitra il signor guida Della sezione di Torre Scopata Sono veramente uforico Cazzetto in bocca per Guida Tap sul cromosoma Si parte, siamo dentro Lazio Juventro, Douglas Costa Madonna Aragosta Il tocco di Luis Wheaton Poi guida Masturba Immobile Ne approfitta Dui Chiuso da Lucas Leiva Immobile Luis Alberto, Lucas Leiva Immobile Luis Alberto, Lucas Leiva Immobile Luis Alberto, Lucas Leiva Immobile Correa Guarda un porno Si calcia una sega Correa Schizza bene il destro E scusa se ti dico certe cose Ma alcuno Devo dirle È l'unico Alcuno Che conosco Sì tu Cazzo corto per Emre Chan Scopato davanti alla difesa Qui rischia di spacca Cazzano Correa Potrebbe calciare Lupo Alberto Stiè di E poi Lucas Leiva Va a sveraginare La Madonna Correa punta De Sciglio Una figa Correa calcia Ballone mancato da Matuidi Coglione Succhiato da Porco Di In avanti Parolo Può calciare Parolo Porco Di Wow Wow Wallace Gran regalo per Di Ballas Occhio alla palla Per Immobile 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 Scappa anche Sgesti Non Rugani La Madonna Mi fa una sega Con due mani I nani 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 Uno sguardo al termometro Per Guida Cazzo in bocca Si riparte Siamo dentro il secondo tempo Di Lazio Juventro Luis Alberto Forte Terto Forte Teso Il colpo di tetta E il pallone che termina in rete Dobbiamo scopare la fregna Correa Guarda la porta Infila il cazzo Dentro al culo Di immobile Accartoccia E cestina il 2 a 0 Cicc Gamer Muore Ronaldo Bernardeschi Fa schifo Fino in fondo Palla per Di Bala Madonna Ma Bala Poi Cancelo Melo Piazza In culo Il destro dell'1 a 1 E in tre si Sega Giocano 1 a 1 Yonu Olelo Ronaldo Guarda la porta Bernardeschi In aria Bernardeschi In aria Bernardeschi Cacca Fischia guida Fischia guida E cazzo di rigore Per la Juventro Fischia guida Parte Ronaldo Che non sbaglia Che si fuma una maglia Che si fa una maglia E che mi sporra sulla maglia Il quindicesimo Cesso Per CR7 La Juventus La ribalta Con due fighe portoghesi Prima Cancelo Poi Ronaldo Poi Ronaldo Poi Cancelo Ma stramamma Che era andata in calore Poi è stata Montata Da Cancelo E Ronaldo Su rigore Il quindicesimo